cittadella che farima con scodella cittadella è proprio bella no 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 nel castello dalla finestrella cittadella come la scodella vieni e leccami la si però con calma con calma non mi devi storare le orecchie tranquilla con calma con calma respira a fare a lutare non sai lutare come se ci volessi un genio eh non conosci gli spot se non conosci gli spot da valutare ma c'erano degli spot in cui c'è il dopo dell'ut e ma lì ho capito però cinque armi cinque armi uguali a un battere royal non è colpa mia è no però sono poste per l'ut ma sono posto per l'ut ce n'è di più va bene va bene l'ascolto a ben tanto fai fare un attimo quasi per favore non è fermo vabbè c'è la mira veramente dei bambini appena nati col pannolino sulla faccia però in afghanistan io l'ho mandato infatti c'è probabilmente un bambino in afghanistan adesso gli è arrivata la spadata in faccia è qua infatti vabbè zi sei stato proprio sderromato sempre l'eco 30 hp sì sì però però io ho fatto degli edit stra fluidi delle belle pompate poi lui mi ha tirato una stessa se io la sicco io 50 ero poi c'era la pistolina lui della scala più lento siamo 2v1 con un re buttata ma non possiamo fare lutare tutto no mi sto curando e non serve non serve che mi curo ma una pena le buttata ma non approfittiamo prima che prende le armi quello intendo io dov'è qua sotto che si è già bello che curato questo aperto di qua vieni qua tieni sto smizzato il ferro velocemente e anche il mattone non è toccato qua non è toccato qua e c'è di uscire devi uscire di uscire ma se c'è il loro muro devi uscire vai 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 chiudimi ho capito però il muro non è non io non ho capito scusa non ho capito dietro ho fatto un box di qua occhio che sopra è una nostra non ho capito che c'è il mattone vabbè si ho detto ok non avevo capito ci ho detto 30 mi faccio big arrivo da te salgo con te 90 qua c'è l'altro occhio i due di prima con l'era buttato e l'altro non sono ancora questo si sono dei capito si muro 105 devo scappare che save oh mio dio non ho capito che save avevo solo un impulso eh era l'unica che avevo il primo è impulsato e il secondo l'ho distrutto cioè che goduria se li rastico Giovassino mi dà il piede sinistro blind vado in blind sono qua i bro vabbè si rasticavo cioè per esempio mi riportavano per cheating ah ti pusha no questo no si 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 ce l'ho due a doppio sticcato uno craccato il maschio c'è l'altro però eh mi è entrato dentro perchè morì se uno v uno non ci credo quanto hai fatto venti col pompa blu vado ero tu Te lo volevo dire, è giusto per informazioni di servizio Io te lo consiglio No, non mi prendono Non mi prendono Meramale No, va tutto Fatti sotto, bravo a te Mamma mia, mamma mia Bombardi tutte e due Salve, arrivederci Qualcuno ha detto justice Qua c'è un sacco di lutto, spray qui Sta arrivando Io vado insieme a farlo Uno è andato indietro, eccolo Triple 13 a questo Il box è mio Cosa gli ho fatto a questo, Mike Tyson Justy No Allora l'altro è one Mi curo? L'ho già con il martello, mi sa Vengo con te Ok È esploso? Mi sa che è esploso Dal grido di Marty è esploso Eh, diciamo che Stai proprio quando spacchi il cranio Ecco Ecco Ma qua mi sa che c'è uno Sì, sì, lì, sì, sì Vabbè Io ero così, eh Sì, lo so È esploso comunque Vabbè Qua, qua, qua Mica, lo occidenterà mi questo? Tanta Ah, il cavaliere Morto 71 No, da dietro Un altro team No, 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 no Non so, fai one Solo lì Non è dietro One, comunque è traccato Aspetta, ma non mi confondere Dietro Vengo qua dietro Dai, ma vero Avvisami, avvisami, avvisami 112 Sono bloccato Mamma mia L'ho bloccato Cioè, è bloccato Il mio pure è morto Se la vinciamo Questa sera Facciamo Wow Facciamo cose zozze Non ho capito Se stasera Se la vinciamo Stasera facciamo cose zozze Cosa vuol dire cose zozze? Eh Facciamo Non ti credo O parli più O parli più Mi sa che mi roba di pompa Facciamo No, c'è pompa viola Facciamo l'amor Addirittura Certo Se trolli Se la vinciamo Ah, dobbiamo vincere Andiamo lì Va bene, andiamo L'hai detto, eh Se la vinciamo Sì Io ho messo la piattaforma Anch'io Uguale Ok, dietro c'è una Ho provato a entrare lì nel box Io ho solo spettato il cotto sopra Ho preso il muro C'è stato C'è uno Passato Uno Craccato Vai bianco Ok, c'è la notte Chi mi dirà Ma queste dove sparano Sti Mamma Ma guarda lì Stira tutto Ma che ne so Devono venire da noi Tanto Devono venire da noi Quindi non meravigliavo nulla Quindi stiamo dicendo Che se vinciamo Facciamo feffo Questa feffa Questa sera Sono stesso spuenato Si muovendo così E cringissimo No, Bobo Sassu Si è squirato Che mamma mia Io non ho parole Trovi l'ultimo tu Perché quello Cosa? Le manca uno comunque C'è un solo Sono due qua sotto Sì ma poi manca un solo Quasi crack Cioè oddio Non quasi crack Oddio Sì ok Uno crack Mamma mia distrutto Guarda lì addosso Sì perché ho fatto male A tutte e due Uno crack Io sto spettando questo Crackato Ok bravo Vado su Minchia mi hai spinto 65 Ok manca Last one Ah ne abbiamo 20 Questa l'ultimo 26 Dopo 18 All'Hardly Queen È uno Ti vuoi ricordare Ah sì è vero Cioè Ho specificato Ma non dovevo Salve Salve Buonasera crackato Fatto E si porta a casa La win Quindi stasera A che ora Stacchiamo la live Si vola Voglio l'orario Voglio l'orario preciso Sì Beh se alle 23 Qualcosa stacchiamo la live Io direi che per mezzanotte Possiamo dare Inizio alle nostre danze Nel letto